Dai angolo, sparo la Fasten Furious La Fasten Furious Passa Martello Elettrico Ok raga, oggi andiamo a farci un giro verso San Martino, verso Pavia Siamo soltanto io e ste E con noi c'è anche la GT Un giretto normale, tranquillo diciamo No, poverina Che classe lo Mino Michelin Guarda ste Ho appena beccato una ragazza che la ferma con lo scooter, andava a piedi Ah si? Ma si è fermato? No È tipo avanti nel paese Devo vedere Vai andiamo Mica ma non l'avevo vista, tutta black ora Tutta black C'avevo vista solo nella foto Puttana, così spacca figa Bella cattiva ora Codio ste Figa Porca puttana mandorla Nella di traverso Queste frecce di merda porca puttana Quanto c***o fa caldo? Io mi ero messo anche i pantaloni lunghi Poi ho detto Si sta morendo C'ho la testa che sta esplodendo È solo la testa Era la Mischke? Era la Mischke? Mi sa di si Vabbè Mischke se starei guardando questo video Ciao La prossima volta saluta Sì Mi sa di si Era impegnatissima la vita Sì che seriamente era tutta tesa Eccola col nuovo casco Il nuovo caschino C'è un problema ragazzi Non so come si apre Ma posso tirarlo giù Ah sì Vai vai Donne Women Prova a vedere giù come è entrato giù l'altra Eh? Sì l'altra con due dita Due dita come se baciassi Due dita come se baciassi Noi lavoriamo nella meccanica di precisione Beh noi lavoriamo nella meccanica di precisione Non lo so, lo usavo mio fratello Dai la colpa a tuo fratello così la mette a posto lui Con me è sempre funzionato Magari col piede va giù E mi faccio indietro prima che cade Eccolo Eh? Insomma Ma non potevi mettere la borsa dentro lo zaino? Intelligenza zero Non hanno fatto il cardano si vede Lo sentirei dopo Women No la catena Figa Peso Si però io sono un pirra Cioè adesso lascio questo qua dietro che se me lo svizzano me lo portano via Eh vabbè anche gli specchiatti li possono portare via Sì ma devi alzare questo con la chiave Eh? Devi alzare il robot con la chiave Ma scusa non puoi togliere Sì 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 Te l'abbiamo preso intelligente allora Grazie Ma dov'è che andiamo? In centro? No? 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 Non ce l'ho Non ce l'ho Non lo tengo Ci siamo? Stai ti vedo Mi sei dimenticato che devo accompagnarla a casa Ciao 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 Ciao